Carnevale di Rivoli, apertura ufficiale, oggi 25 gennaio 2015. Spilata allegorica dei carri, domenica 15 febbraio 2015. Il bandieratore del Cignognero di Rivoli. La Corte del Conte Verdo, Amedeo Testo di Savoia. La Corte del Conte Verdo, Amedeo Testo di Savoia. La Conte Verdo, Amedeo Testo di Savoia, alias il farmacista di Rivoli. La Corte del Conte Verdo, Amedeo Testo di Savoia. La Corte del Conte Verdo, Amedeo Testo di Savoia, alias il farmacista di Rivoli. La Corte di Savoia, amedeoストi di Savoia, alias il farmacista di Rivoli. 15 ebraio 2015